dai che c'è ancora vai in porta non lo molla dai Garcia dove sei? dovete sedere che c'è l'altro hai paura di andare in portata una piega se fosse basta non ti vuoi muovere ma che passa tagliela tagliela oh Samuane non partire senza palla si parte si parte si parte si parte bravi bravi oh non è finita attaccati al piedi attaccati a piedi! Valè, metti la linea col centrocanto, sempre là. Così. Oh, Cristian, toliti dalla, vieni qua! Cristian, a lui, sei alla dalla? Vieno! Vieno, seguilo! Bravo! Buono! Sai, a marcare, Cristian! Chiudi il palo, chiudi il palo! Dai! Vieno, non lo mollare, piede! Valè, uno e due! Dai, dai piede, dai piede! Bravo! Bravo! Va l'aiuta! Bravo, la gioca! Attento, Grego! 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 In me! In me! In me! Col fortino di me! Alessio Forte! Alessio Forte! All'arriva! Buona punta! E' più in mezzo! Ci c'è da gol! Bravo! E Jungle! Bravo! C'è da gol! No ho capito! E' più in mezzo thati... Bufale! Min jester! ックリ Bufale! Ah… Aspetti in mezzo! Aspetti in mezzo! Vai puntare! Basta le gol! Basta la balon! Bravo! Buona! Con i vestiti in portiere! Con i vestiti in portiere! Viste! Marti! Marti! Viste che noi non siamo lunghi! bravo Marti battito Marti ehmi lasciala prego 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 fai golla bravo è finita dai 16 16 ed è finita bravo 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 sempre a lui Martin bravo per favore coloro Sì, vieni da qui, voglio vedere quello del numero 3.